Questo gameplay è epocale, siamo a distanza, stiamo giocando a Escape from Tarkov e non sappiamo un emerito cazzo Allora, non è vero, se posso dire, non è vero che non ne sappiamo niente Io per esempio so che quando hanno creato questo gioco l'hanno creato come una teoretica tortura per me E dai cazzo, ma perché mi scrivi le puttanate? Per favore, mettete, defocusate quello che ho appena letto in chat perché quello che scrive Sinergo non si può vedere Siamo dentro, siamo dentro, fermo, appena iniziamo, veramente, ti scongiuro, non correre, vai piano No, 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 ma figurati Dobbiamo farci la stealth Ma con cosa? Non so nemmeno qual è l'obiettivo Devi fartela stealth Sì, ma il nostro obiettivo cos'è? Dobbiamo conquistare i punti di punto L'obiettivo è avere degli obiettivi Ok, siamo dentro C'ho il 50 mm effetto Ma è di giorno, è di giorno, non è di notte Eh, questa non è una buona cosa? Perché sono già ubriaco? Vedo male Oh, io non vedo, io non vedo bene Come non vedi bene? Mi fa un effetto ubriacatura, che non ha senso E qua, vieni Ti giuro, è inguardabile la mia schermata Ma come? Ma poi perché? Oh, ti giuro, è come se fossi ubriaco Probabilmente c'è qualche cazzo di macro attivo che non ho idea perché si è bevuto la vodka prima di entrare Perché è l'unica cosa che mi viene da pensare Ma che cazzo ti devi bevere la vodka, dico io, di tutte le cose che devi fare, la vodka Cioè perché ti hai portato la vodka? Cioè ma tu sei in battaglia con la vodka, ma sei scemo sei Ma non sapevo che la bevessi in automatico all'inizio senza senso Senti, se ti porti la vodka è normale che c'hai dei problemi, no? Poi ora ti faccio vedere che se io apro l'inventario con il tasto tab che non è O La vodka ce l'ho qua dentro E bevitela Cioè secondo te sto ubriaco, mi devo bere la vodka? Ti stai a bere la vodka? Sto vedendo che stai bevendo la vodka In un modo strano, non so come si faccia a bere la vodka così Ma è migliorata la situazione È migliorata? Cioè vedo malissimo, a me il gioco fa schifo, combatti, dico la verità Ma come? Fa veramente schifo, non ho le texture Ma non è che hai messo tutto basso? Perché sta tutto a low? Low, low, low Ecco perché, è normale che vedi una merda No, no, però prima era proprio terribile Tra l'altro non posso Ah, non posso modificare la qualità finché sono in ride Eh no, esatto Cioè quando sei in ride devi riavviare il gioco Come tutti i giochi moderni E te lo tieni così perché è tuo l'errore, non è del gioco Ma io l'altra volta avevo impostato tutto bene Cioè non ho capito perché mi ha fatto avvia il gioco con questa grafica di merda Ma a me non mi interessa comunque sia Anche perché se moriamo qua abbiamo perso tutta l'attrezzatura Quindi non puoi uscire No, l'abbiamo assicurata in realtà Sì, però l'abbiamo assicurata con un sacco di soldi Quindi non puoi uscire Proviamo almeno a abbassarci, a fare un'azione, una cosa A parte il fatto che io non distinguerei un arbusto Tanto comunque abbiamo la mia visuale che è bella No, comunque a me mi ha scalato la qualità mentre caricava la partita Perché io vedevo nel menu, vedevo il mio soldato benissimo A un certo punto se ne sono andate le texture Perché sto gioco è fatto bene come il cazzo che li frega Ma io non credo che sia così, credo che sia tuo il problema Comunque non abbiamo una mappa, dobbiamo seguire la strada Arginiamo la strada In mezzo alle rocchie Sì ma, sì Cioè nel senso, posso capire Contro chi siamo Se c'è altra gente Perché non abbiamo Allora noi abbiamo 35 minuti per arrivare a un extraction point Eh, che sta? Ah, non lo so Eh, non ho la mappa Mi dispiace Dobbiamo trovarlo Find an extraction point Road to military base vex Hai i binocoli? No, non mi so portato niente Oh, mi stanno sparando Bisogna stare attenti perché questi qua ti sentono Oh, non ti perde perché non saprei come ricattarti Tu stai No, tu non sai cos'è la difficoltà nel riconoscere Tu non lo sai Sono curioso di vedere Porco Praticamente sto giocando in 480 E con le texture al minimo sindacale Quindi Va bene Benvenuti nell'88 quasi No, magari sto gioco nell'88 sarebbe stato il migliore mai creato Però Ma ho ricominciato a fare sto cazzo di effetto E te sono diventato Bender Se sono sobrio Devo bere Vuoi vedere che ora devo bere la vodka un'altra volta? L'ho finita! Sì No, ma non posso giocare così Ma no, ma ci sarà una spiegazione Non può essere La spiegazione è che sto gioco Attento! Sono passati 29 anni Ma siamo ancora in beta Attento! Conosci anche Star Citizen? Ma quanto sei cattivo? Vabbè dai E' la verità Andiamo a trovare Facciamola come Tanto Se vedi male Rushiamocela Almeno Non ti sento più Alla mente No, ma guarda che tu Quando vedrai il gameplay Capirai il dramma Perché tu non hai proprio idea No, ma io ti capisco Se ti lamenti vuol dire che è drammatica la situazione Ma non è che posso Fare qualcosa Capisci? Posso solo Rusharmela Andiamo nel pullman Come lo vedi? Almeno ci divertiamo Un cazzo di merda Lo vedo Guarda Ci sono delle cose qui Ah! Gula mamita! Ma quanto ce l'hai alto il volume? Eh, moccassore Sono già passati qua No, prossima volta Io riavvio proprio il gioco Controllo che tu C'è una casa Entriamo nella casa Ma penso che ci saranno già passati Se i giochi funzionano così Io a destra Io al pian terreno Ma no Dobbiamo stare insieme Perché sennò puoi dispare in goccia Ma no, no Mi riconosci Sono quello là sfocato C'è una valigia La apro No, l'hanno già aperta Sono già passati È chiaro Vabbè Possiamo anche andarcene Mi sembra di capire Dove stai? Non sono io che sto sparando Salgo al piano di sopra Sono appena fuori la porta Anch'io, anch'io Allora scendiamo Scendiamo fuori da qua Ho sentito degli spari Porca puttana Oh, Fraus Io so sicuro che a te sta cosa Non è mai successa No, perché figurati A Yotobi non è capitato mai Un bug su Cyberpunk Perché mai a te Dovrebbe essere successa sta cosa Però posso dire Che secondo me Non dovrebbero vendere Un gioco che fa così Senza motivo Vabbè Ma può succedere una volta Oh, mamma mia Oh, è una volta su due Due volte ho aperto sto gioco La prima volta mi ha fatto cacare il gioco Adesso mi fa cacare come è fatto La terza volta mi farà cacare qualcos'altro È il 50% di possibilità, insomma Mannaggia Comunque non si gioca così a Tarkov Ci diranno tutti male Come si gioca? Ci dovremmo rompere il cazzo di più Più lenti Chi ha urlato? Hai urlato tu? No Allora c'è qualcuno fuori, occhio Ma perché urlano? C'è un gioco dove si cammina piano E prima di ucciderti tutti urlano Ho sentito Sfriki Faccio Ma sei tu che stai a parlare Sì sì Ho detto non sto Ah, c'è uno Ti ho ucciso io Mi hai ucciso tu? Io lo sapevo che Vabbè già la puttana Mi sei passato davanti però Ma perché? Allora Apply Do cazzo sta? Aspetta La tua La tua La tua salute è bassa Vuoi schippare il trattamento salute E procedere al main menu? No L'ho ucciso? E' scomparso? Ma sei morto? Sì Guarda le macchie di sangue Scusa Ma io ho ucciso uno E' scomparso Ma io ho ucciso uno E' scomparso Com'è? Eh porca puttana però Allora io esco dal gioco E rientro perché Anche per i settaggi grafici Va riavviato il gioco Ma questi urlano Com'è? Merde L'ho ucciso Però sto morendo Uso un po' di analgesici No ma non so neanche dove Cioè perché prima Mi hai messo leggermente fretta Non so se ti ricordi Per partire Però sono stupidi Questi qua di arma L'ho ucciso Ne ho ucciso un altro Ma sto morendo anch'io Questi di arma Hai fatto confusione Tra giochi di merda Sto per morire Sto per morire Non so come posso fare In specs Examine Open Expect Non si capisce un cazzo Non c'è una Open Sto per morire C'ho tre Ho ucciso una squadra Ma Sto per morire Sono morto Ragazzi Non so come si blocca La cosa Eh strano perché Di solito uno Proprio fa Eh Ma io non so nemmeno Se dovevamo sparargli Agli altri Vai andiamo Andiamo Verso quello Poi Sight tunnel Mountain pass Scazzi Sfrazzi Non lo so Eh ma qua Ragazzi Questo è un gioco Proprio per chi Cioè lo trova Lo trova rilassante Solo chi ste cose Le fa davvero Nella vita E quindi Questa è la versione light Sì però Quanto sei cattivo No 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 Dico la verità Cioè per me Ma sicuro che non abbiamo una mappa O dovevamo comprarla Non te la forniscono Eh giustamente Perché magari C'è anche chi la mappa La sa a memoria E allora risparmia i soldi Non compra la mappa Perché conosce bene il territorio Avendoci passato Avendoci passato Cinque anni della sua vita Su una beta Dice No vabbè Inutile che compro Lo sentite un po' così Ma il gioco gli piace Sì no È bellissimo Bellissimo È dai tempi di Arma 3 Che non mi sentivo così Convinto di un gioco Senti Dove passiamo E Guarda Potrei dirti Che un posto vale l'altro Ma non è così Non è assolutamente così No perché Dobbiamo sta protetti Da un lato Perché se ci sparano poi Tipo lì ci sono delle case Da lì Dalle finestre di quelle case Potrebbero cecchinarci Oppure no Oppure se andiamo prima noi Potremmo noi cecchinare loro Magari troviamo dei diari È vero È vero Ma guarda ti dirò Essere presi sotto mira Da qualcuno Sarebbe un buon diversivo All'enorme Deflagrazione di gonadi Che mi sta provocando Questa fase di gioco qui Potrebbe essere un buon diversivo Ma quanto sei pesante Se parli così Anche essere uccisi Non sentiamo se arrivano Se urlano gli altri Se fanno Do sto cospria Ma tanto tu C'hai le cuffie altissime Se faccio così Sei scemo Adesso lo sanno tutti quanti Che siamo qui No Sanno che qualcuno Ha sparato Ma un colpo isolato Li manderà in confusione Perché non era Uno scontro a fuoco Oppure penseranno Cazzo è così bravo Che con un colpo solo Oh ma parli sempre Dio buono Questo è un gioco Dove non si parla Giusto giusto Scusami Non sia mai che uno Può godersi Non si può manco Scavalcare il muretto Sono russo Ok l'ho fatto Ho fatto uno scaval Come hai fatto? Ho preso la rincorsa Come te È uguale Ma no ti ho visto Ti ho visto Vabbè Lascia vabbè È in beta In beta Non si può di niente Piano Entra piano Piano Ok siamo dentro Siamo dentro Tu coprimi Io vedo che c'è In questa cassa Bellissima Sto cercando Ci mette tempo Per cercare C'è un sacco di cose Fighe qui dentro Tipo delle cose Che io non posso vedere È un bastone Unsearched Guarda quanto tempo Ci mette a caricare Il contenuto Sì ma Allora Non funziona così Ok Dobbiamo Dobbiamo farlo insieme Uno deve guardare Da una parte E l'altro Deve guardare All'altra Io mo mi fotto Tutta sta roba Perché non so a che serve Ma ti sovraccaricherai Così Eh Non posso Io No scusa È che mi è apparso Un menu Pensavo di dover Cliccare Invece dovevo Premere Non posso installare Niente perché Non è per il mio fucile Bravo Beh comunque Era tipo un bastone Da passeggio Non pensavo Fosse per il tuo fucile È una bellissima tramonta Sì E infatti Tra un po' Si vede un paio di coglioni Madonna Non so dove dobbiamo andare Quello è il problema Noi possiamo Forse torniamo indietro Invece ad andare avanti Di qua torniamo sicuramente indietro Come puoi vedere Però là sotto C'è un lampione Che credo sia L'unica zona Dove ci potremmo vedere qualcosa Tra qualche minuto Attento che se cadiamo Moriamo Qua Si fanno un male cane Ecco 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 Ho detto che sono manguste Ah Via via Come cazzo hanno fatto A beccarci Via via Vieni di qua Corri di qua Non so dove T'ho perso T'ho perso T'ho perso Vai verso la sinistra Ah Tosi mi stanno sparando La sinistra di che Verso di te Verso di te La sinistra verso E che Non so Eh va bene Mi stanno sparando La chiun Dove sei T'ho perso per sempre Eh pure io t'ho perso Il fatto è che se ti vedo Ti sparo Quella è la principale Allora io sto Fermo Allora Più o meno Torna dove stavi No non ci torno Mi sparano là Allora vai sulla tua destra E segui le rocce Mi troverai Ma che ne sai Qual è la mia destra Al momento Non puoi sapere Ah ma non ci abbiamo Il visore notturno Gli altri c'hanno Il visore notturno Eh capito il problema Senti Torniamo alla casetta Dai Torniamo alla casetta Dove siamo stati prima Dove c'è la luce dentro Dai Torniamo lì Così siamo Oh vedo una persona Che stai Sei tu? Sì Abbassati Ok sei tu Andiamo Vieni verso di me Vabbè ma se non fossi stato io Ti avrei già sparato Da un quarto d'ora Cioè Evviva Siamo vicini Dai Andiamo verso quelli che spavano Non si vede un cazzo Allora il gioco mi fa schifo Ma non si gioca così Questo è poco ma sicuro Eh? Dico il gioco mi fa schifo Ma non si gioca così Come stiamo a fa noi Eh ma boh Ma il night vision costa Allora Aspetta Roll to military base Bring rub 5000 Porca troia Ci stanno sparando Fuoco di copertura Ma perché urlano Prima di sparare Ma non lo so Ma non ha senso Si le hanno Manforte tra di loro Bravo Butta le granate A cazzo di cane Oh Ce l'abbiamo andata qua Metti dietro il camioncino Dietro di te Cioè sento spari Pure a sinistra Aspetta Aspetta Ho capito Cosa era successo prima Che è successo Non era la vodka Ho iniziato la partita Ferito Probabilmente perché Nell'altra partita Ero morto Ah e non ti eri curato E non mi ero curato Ah e quindi Ti sentirai Tutti quanti Ti diranno male Eh vabbè Ma io che cazzo Ne so Che ti porti le ferite Della partita prima Eh sì Se non ti curi Ma magari Becchiamo un night vision A ste parti Ah Sei scemo nero Eh Devo fare irruzione Perché devi fare irruzione Eh perché Non si apre la porta Altrimenti Quindi devi Devi fa casino Come si fanno A prendere altre scelte Qua Io c'ho soltanto Bridge Tra l'altro È la casetta Di una baita Del cazzo Porta in pvc E non gliela fa Sono 18 calci Che gli tira Così penso Che ci sentiranno Eh Cosa pretendo Da uno che non sa bere Mentre cammina Ho chiuso la porta Che non sa mai Vabbè niente Non c'è niente Qui Quindi possiamo uscire Allora Dobbiamo decidere Che il da farsi Lì c'è una luce Eh sì In realtà Su tutto il molo Ci sono delle luci Ogni tanto No c'è una fiamma Una fiamma? C'è una fiamma lì Dove sto andando io? Porca puttana Che non ti vedo Andiamo verso la fiamma Ah il falò Sì magari c'è un raduno Di Eccoli Ok siamo vicini al falò Possiamo dormire Riposarci Oh mi sto bruciando Ah no Fa male Salgo qui sopra Così vedo un po' la situazione Oh oh Ho sentito qualcuno Che urlava Quando urlano Poi sparano Quando urlano Poi sparano Scendi Ha buttato una bomba Sei stato tu scommetto No ma che cazzo dici Perché devo essere io? Ma perché tu sei quello delle bombe Mi vedi? No sto Sto sfanculato Sei morto? Eh non vedo più niente Tutto stranito Qua la vita È una morte Benvenuto nell'era della vodka Non vodka Porca troia Comunque io sono morto Figurati Sono morto sul colpo Perché non Ah tu sei morto? Da 5 minuti ormai Appena quella urlato Che ha fatto la sua dichiarazione di guerra Sono morto Il mio zoppica pure Però ho guadagnato un sacco di esperienza E probabilmente come sono riuscito a bere l'acqua mentre camminavo Ma dove sei morto? Che almeno ti vado a allutare il corpo Sono morto cercando di salire su quella specie di casetta di legno Sono morto proprio sulle scale Non sono neanche entrato Ma affanculo Ma ha visto prima lui Quel bastardo E finisce così il nostro appuntamento su Tarkov Morti due volte Non abbiamo fatto niente In più l'attrezzatura non era abbastanza È stato tutto molto bello Noi ci vediamo Un prossimo gameplay Sempre qui su Tarkov Dai diventiamo bravi insieme E diventa il gioco di punta del canale E no non è vero Ciao Però aspetta C'è da dire che questo è solo gusto personale Cioè nel senso Io sono sicuro che questo gioco abbia molto da offrire Però Non a me ecco Ci vediamo alla prossima Ciao Ciao Grazie a tutti.